Partiti allo steccato Ezzugna, all'esterno Gambey, Orto, Sitinere, Falso 9, Mai, Saxi, Wick, Dynasty Door, Monte Oe, Pericolo imminente, Mitch, Edos Force, Fidas Lemei, Peppes Island e Divieto. E in vantaggio Fidas Lemei davanti a Mai, Saxi, Wick, Orthos, Dynasty Door, Pericolo imminente, Monte Oe, Peppes Island, Mitch, Divieto a centropista, La Vacanza. E in leggero vantaggio Fidas Lemei a centropista davanti a Dynasty Door, Zugna, Orthos, Pericolo imminente, Peppes Island a centropista, Conduce Fidas Lemei davanti a Pericolo imminente. Peppes Island a centropista, passa Peppes Island davanti a Fidas Lemei, Pericolo imminente, La Vacanza e Dynasty Door. Grazie. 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 Grazie.